La necropoli di Ancona in età repubblicana si sviluppava lungo un asseviario che conduceva al cuore della città che era sul Colle Guasco. A segnalare la presenza delle tombe a volte erano collocati dei monumenti molto particolari come per esempio queste sfingi in calcare che rappresentano un busto di donna dal corpo di felino con delle grandi ali. Erano dei segnacoli delle tombe però nello stesso tempo anche delle guardiane severe della tomba della sepoltura e del suo corredo. Nel medio adriatico sono le uniche che abbiamo e una di queste ha tra le zampe la testa rovesciata di un individuo e si notano ancora sulla sua superficie alcune tracce di colore. Anche le stelle funerarie segnalavano la presenza delle sepolture. Le stelle funerarie rappresentano il defunto o la defunta nel momento del commiato dai propri congiunti e l'iscrizione è una formula di saluto, contiene una formula di saluto. La più ragguardevole di queste stelle funerarie è quella che rappresenta un defunto con il proprio servitore che sta conducendo un cavallo. Cavallo che è simbolo dello status di eroe del defunto stesso. Anche questa stele come le sfingi mostra delle tracce di colore e sul fondo si possono ancora discernere delle linee che segnano il paramento murario che faceva appunto da sfondo alla scena come pure sulla veste del servitore si notano delle linee orizzontali che costituivano la decorazione del tessuto. Anche in questo caso accompagna alla stele l'iscrizione in lingua greca e che documenta insieme a tutte le altre la presenza ad Ancona tra il secondo e il primo secolo avanti Cristo di una comunità che parlava il greco.